Italien, the Sumerian tablet that describes trees that reached the clouds and the reason they were cut down. Nel 1872, un archeologo britannico di nome George Smith stava lavorando nei sotterranei del British Museum, catalogando migliaia di frammenti di argilla giunti dalla Mesopotamia. La maggior parte erano registri fiscali, inventari di cereali, minuzie amministrative di un impero ormai scomparso. Ma poi Smith trovò quelques lo spince a spogliarsi e a correr per la stanza urlando. I suoi colleghi pensarono che fosse un pasito. Ciò che aveva effettivamente trovato era una tavoletta che descriveva un evento così catastrofico, così rivoluzionario, da essere stato tramandato da tutte le principali religioni della Terra. Un diluvio, ma non un diluvio qualsiasi. Un azzeramento planetario deliberato. E sepolta nella stessa collezione, anche Smith all'epoca non lo sapeva, c'era un'altra tavoletta. Una che descriveva com'era il mondo prima del diluvio, prima dell'azzeramento, prima che tutto cambiasse. E ciò che descriveva era impossibile. Alberi che raggiungevano le nuvole, foreste così alte da creare i propri sistemi meteorologici. E un motivo per cui furono tutti abbattuti. Un motivo che la maggior parte degli studiosi si rifiuta persino di ammettere esista. La tavoletta si chiama Genesi di Eridu, ed è il più antico resoconto scritto conosciuto del Gran Diluvio, più antico della Bibbia, più antico dell'epopea di Gilgamesh. Fu scritta, in cuneiforme sumero, intorno al 2300. Ma la storia che racconta è molto, molto più antica. I Sumeri non sostenevano di aver inventato questa storia, sostenevano di averla ereditata dagli Anunnaki, coloro che vennero prima. E in questo testo, sepolto tra le righe che parlano di dei, regalità e intervento divino, c'è un passaggio che descrive il mondo nel periodo precedente al diluvio. Un mondo che non corrisponde a nulla di ciò che si viene insegnato a scuola. La tavoletta dice che il mondo era ricoperto da foreste di cedri e cipressi così alti che le loro sciome scomparivano tra le nuvole. Dice che questi alberi erano i pilastri del cielo. Dice che le loro radici si estendevano fino agli inferi e che i loro rami reggevano il cielo. E poi dice qualcosa di ancora più strano. Dice che questi alberi furono abbattuti, non da un disastro naturale, non dal cambiamento climatico, ma deliberatamente, per ordine degli dei. Perché l'umanità era diventata troppo numerosa, troppo rumorosa, troppo consapevole. L'assiat chevilega la traduzione effettiva. Questo è tratto dalla tavoletta della Genesi di Eridu, righe dalla 56 alla 62. Glide erano turbati dal clamor dell'umanità. Enni l'udì il rumor e disse grandi idee. Il rumor dell'umanità è diventato troppo per me. Con il loro frastiono, sono privato del sonno. Gli alberi che raggiungevano il firmamento furono abbattuti. Le grandi foreste furono disboscate. I fiumi furono deviati. E il popolo fu disperso. Ora, la maggior parte degli studiosi legge questo e pensa che sia una metafora, linguaggio poetico, antica iperbole. Ma c'è un problema con questa interpretazione. I Sumeri non erano un popolo poetico, erano ossessivamente letterali. La loro intera lingua scritta era concepita per la tenuta dei registri. Precisione, contratti, matematica. Quando dicevano che un albero raggiungeva il firmamento, intendevano dire che raggiungeva il cielo. Quando dicevano che le foreste erano state disboscate per ordine divino, intendevano dire che qualcuno al potere ne aveva dato l'ordine. La domanda è, perché? Ecco cosa sappiamo dalla geologia. Circa 10.000 a 12.000 anni fa, alla fin de l'ultima era glaciale, il clima terrestre subì un cambiamento drastico, i ghiacciai si sciolsero. Il livello del mar si alzò di oltre 400 piedi. Le linee costiere furono ridisegnate. Interi ecosistemi furono sommersi. E in seguito, accade qualcosa di strano alle foreste del mondo. Cambiarono. La megaflora, le specie vegetali giganti, che avevano dominato la terra per milioni di anni, iniziò a scomparire. Alberi che un tempo superavano i 300 piedi di altezza, alberi con tronci di 30 piedi di diametro, cominciarono a svanire dei reperti fossili e furono sostituiti da specie più piccole e a crescita più rapida. Il tipo di alberi che vediamo oggi. Ora, la spiegazione prevalente è che si sia trattato di un processo naturale. Cambiamento climatico.
adattamento evolutivo. Ma esiste una teoria alternativa. Una teoria che I ricercatori della comunità della storia proibita stanno mettendo insieme da decenni. Ed è questa, e se la megaflora non fosse semplicemente scomparsa, e se fosse stata sistematicamente eliminata, e se qualcuno, una civiltà avanzata antecedente al diluvio, avesse abbattuto di proposito le foreste giganti del mondo, e se le tavolette sumer fossero l'unica testimonianza scritta del perché, la Genesi di Eridu non è l'unico testo che ne parla. Si sono riferimenti ad alberi incredibilmente alti nell'epopea di Gilgamesh, nell'Atrahasis, nell'Enuma Elish. In ogni singola narrazione sumera sul diluvio, ricorre lo stesso dettaglio. Prima del diluvio, il mondo era ricoperto da foreste che raggiungevano i cieli, e prima del diluvio, quelle foreste furono abbattute. La versione più esplicita proviene da una tavoletta nota come Atrahasis, datata intorno al 1700 ma copiata da fonti molto più antiche. In quella, e prima di proseguir, devo fermarmi un attimo. Perché ciò che sto per dirvi diventa significativamente più cupo. E mi sono reso conto che qualche tempo fa che parte di questo non può essere spiegato appieno in un formato video. L'analisi completa dei passaggi della Genesi di Eridu, i riferimenti incrociati ad altri testi sul diluvio, i dati geologici a sostegno della teoria della deforestazione. Ho raccolto tutto in un documento scritto. Il link è riportato qui sotto e il codice QR è sul vostro schermo. Ora continuiamo. Nel testo, il dio Enlil, la divinità principale del Pantheon sumero, fa una dichiarazione inquietante. Dice che l'umanità si è moltiplicata in modo incontrollabile. C'è il rumore della civiltà umana tien svegli gli dei. E che bisogna far qualcosa per ridurre la popolazione. La soluzione proposta da Enlil era brutale. Abattere le grandi foreste, distruggere la scioma de gli alberi, espor la terra al sol. E poi, quando il popolo fosse stato indebolito, scatenar il diluvio. Ed è qui che la cosa si fa interessante. Esiste un fenomeno geologico che i ricercatori hanno identificato nel carot sedimentari prelevati da antici fondali lacustri in Mesopotamia, Anatolia e nel Levante. Circa 12.000 anni fa, si registra un improvviso e drammatico aumento dei depositi di carbone, non dovuto a incendi boschivi. I modelli di combustione non corrispondono a ciò. Si trattava di incendi controllati, eventi di deforestazione massicci e coordinati, e avvengono proprio prima dello strato del diluvio. Proprio prima della linea sedimentaria, che segna l'improvviso afflusso d'acqua che ha rimodellato il mondo antico. Qualcuno ha bruciato le foreste. E poi è arrivata l'acqua. Ma chi aveva la capacità di orchestrare una deforestazione su scala planetaria? Chi possedeva la tecnologia? Chi aveva la motivazione? La risposta, secondo le tavolette, sta nel comprendere cosa fossero effettivamente queste foreste. Non erano solo alberi di grandi dimensioni. Erano superstrutture biologiche. Pensate a cosa significhi un albero alto 300 piedi. È più alto della Statua della Libertà. È un grattacielo vivante. E secondo i testi sumeri, alcuni di questi alberi erano persino più grandi. L'epopea di Gilgamesh descrive la foresta di cedri del Libano come un luogo in cui gli alberi erano così imponenti che si volevano 60 uomini tenendosi, per mano, per circondare un solo tronco. Il testo afferma che questi alberi crescevano sin dall'inizio dei tempi, da prima del diluvio di Utnapishtim, da prima dell'umanità stessa. I botanici moderni vi diranno che ciò è impossibile, che gli alberi non possono crescere oltre una certa altezza, a causa dei limiti del trasporto dell'acqua attraverso il tessuto xilematico, che la gravità e le leggi della fisica impediscono agli alberi di superare i circa 400 piedi. Ma ecco il problema. Continuiamo a trovare prove che contraddicono questa teoria. Sepi di alberi fossilizzati in luoghi come il Parco Nazionale di Yellowstone mostrano anelli di crescita che indicano alberi alti, oltre 400 piedi. Le foreste pietrificate, in Arizona, contengono tronchi caduti lunghi, oltre 200 piedi e con un diametro di 10 piedi. E questi sono i frammenti. I pezzi spezzati, i sopravvissuti. E se i sumeri stessero descrivendo alberi che funzionavano secondo regole biologiche diverse?
Alberi che esistevano in un'atmosfera prediluviana, con una pressione barometrica diversa, livelli di ossigeno diversi, condizioni di crescita diverse. C'est un ricercateur du nom Dr. Carl Baugh, che da decenni studia le condizioni atmosphériques prédiluviane. La sua teoria è che, un tempo la Terra avesse una calota di vapor acqueo nell'alta atmosfera, uno strato protettivo, che aumentava la pressione superficiale, filtrava le radiazioni nocive, e creava un ambiente iperbarico. In queste condizioni, la crescita biologica sarebbe stata accelerata. Le piante sarebbero cresciute di più. Gli animali sarebbero diventati più grandi. Gli esseri umani avrebbero vissuto più a lungo, e gli alberi avrebbero raggiunto altezze che sembrano impossibili secondo gli standard moderni. Il racconto biblico descrive personnes che vivevano 900 anni prima del diluvio. La lista dei re sumeri riporta regni della durata di decine di migliaia di anni. Non si tratta di metafore. Sono descrizioni della vita sotto un sistema atmosférico diverso. Un sistema che fut distrutto quando la calota di vapor d'acqua crollò durant il diluvio. La domanda è: perché? Perché qualcuno, umano o meno, avrebbe deliberatamente distrutto le foreste del mondo prima di scatenare un diluvio? La risposta, secondo le tavolette, è il controllo della popolazione. I Sumeri credevano che l'umanità fosse stata creata dagli Anunnaki per fungere da forza lavoro, per estrarre l'oro, per costruire città, per servir gli dei. Ma col passare del tempo, gli esseri umani si moltiplicarono, si siamo diffusi, siamo diventati rumorosi. Abbiamo acquisito consapevolezza. E secondo la Genesi di Eridu, questo rappresentava un problema. Gli dei, in particolare Enlil, decisero che l'umanità doveva essere ridotta, non eliminata, ridotta. Il diluvio non doveva essere un evento di estinzione, doveva essere un azzeramento, un modo per spasar, via la maggior parte de la popolazione, preservando al contempo un residuo genetico che potesse essere controllato. Ma ecco il punto crucial. Non si può semplicemente inondare il mondo e aspettarsi di controllarne l'esito. L'acqua è caotica, imprevedibile. Ceux-ci veulent garantir che sopravvivano solo determinate persone, bisogna prima indebolir il resto. Bisogna privarle del loro risorse, del loro riparo, della loro capacità di adattarsi. E chi ci entrano in gioco gli alberi? Le foreste giganti del mondo prediluviano non erano solo foreste, erano ecosistemi. Erano regolatori del clima. Generavano pioggia. Accumulavano acqua. Fornivano cibo, riparo, medicine e materiali. Se vivevi sotto la chioma di un cedro, alto 300 piedi, avevi tutto ciò che ti serviva per sopravvivere. Non avevi bisogno dell'agricoltura. Non avevi bisogno del città. Non avevi bisogno d'air. E questo, secondo le tavolette, era il problema. Gli Anunnaki avevano bisogno che l'umanità fosse dipendante, che fosse gestibile. Per essere confinata in aree specifiche, dove potesse essere sorvegliata e controllata. Così abbatterono gli alberi, spogliarono la terra, costaquero gli esseri umani nel valli fluviali, dove l'acqua scarseggiava e l'agricoltura era necessaria. E poi, quando la popolazione fut concentrata e vulnérabile, aprirono le catarate. C'est una frase nell'Atra Chassis, che descrive tutto questo con dettagli agghiaccianti. 10. Enlil ordinò al cielo di trattener la pioggia. Ordinò alla terra di negar i propri frutti. Ordinò che le foreste fossero abattute afin che l'uomo non avesse alcun rifugio dal calor del sol. Non si trattò di un disastro natural. Si trattò di ingegneria. Una manipolazione climatica prediluviana progettata per indebolir la popolazione umana prima del diluvio stesso. E i Sumeri lo misero per iscritto. Non comme mito, non comme allegoria, ma comme storia. Ed quiche le preuve diventano ancora più strane. Nel 2009, un team di ricercatori guidato dal dottor Robert Schoch ha analizzato campioni di carote prelevati dal recinto della Sfinge in Egitto. Ciò che hanno trovato erano prove di un'estrema erosione idrica, del tipo che poteva essere causata solo da secoli di pioggia intense. Il problema? L'Egitto è stato arido negli ultimi 5000 anni. I modelli di erosione suggeriscono che la Sfinge, e per estensione l'altopiano di Giza, fosse soggetta a un clima radicalmente diverso. Un clima caratterizzato da piogge torrenziali.
Il tipo di precipitazioni si si aspetrebbe sulla terra avesse ancora le su foreste giganti. Sulla megaflora regolas ancora il ciclo idrologico. I ricercatori hanno concluso che la Sphinx deve essere più antica di quanto si creda attualmente. Molto più antica. Force antecedente al diluvio. E se questo è vero, significa che in Egitto esisteva una civiltà prima del diluvio. Una civiltà che esiste. Prima di passare alla parte successiva, fermati un attimo. Quello che hai appena sentito sulla teoria della deforestazione è la parte che cambia tutto. Ma ha senso solo quando la vedi scritta accanto e passaggi sumeri originali, la cronologia, i marcatori geologici, i riferimenti interculturali. È tutto nel documento linkato qui sotto. Prenditi 5 secondi adesso, scaricalo e poi torna qui. Perché che segue si basa direttamente su questo. Il link è nella descrizione. Il codice QR è sul tuo schermo. Esisteva quando gli alberi giganti erano ancora in piedi. Lo stesso prove si riscontrano in Sud America. Nel bacino amazzonico, i ricercatori hanno trovato enormi strutture geometriche chiamate geoglifi, scolpite nel terreno sotto la chioma della foresta. Queste strutture hanno migliaia di anni e suggeriscono la presenza di una grande civiltà organizzata. Ma ecco il problema. L'Amazzonia dovrebbe essere una foresta pluviale incontaminata e intata. Una natura selvaggia e vergine. Solo che non lo è. Le analisi del suolo rivelano, campi sessioni dell'Amazzonia, un tempo furono disboscati e coltivati, e poi, a un certo punto, la foresta ricoprì il tutto, nascondendo le prove e celando le città. Alcuni ricercatori ritengono che l'Amazzonia stessa non sia una foresta pluviale naturale, bensì una foresta di ricrescita secondaria, che sia ricresciuta dopo la distruzione della megaflora originaria. E poi ci sono gli alberi stessi, i resti, i sopravvissuti. In California, ci sono sequoias giganti che hanno più di 3000 anni. In Tasmania, ci sono pini di huon che hanno più di 10.000 anni. In Sudafrica, ci sono baobab che risalgono a prima della storia scritta. Questi alberi non sono normali. Sono anomali biologiche. Crescono più lentamente, vivono più a lungo e resistono alle malattie, in modi che gli alberi moderni non riescono a eguagliare. E hanno tutti una cosa in comune. Sono gli ultimi resti della megaflora. Gli ultimi sopravvissuti di un mondo che non esiste più. E sono tutti protetti, resentati, monitorati, comme ce qualcuno, da qualche parte, non volesse che gardassimo troppo da vicino. C'est un ricercator di nome dottor Anatoly Fomenko, che ha trascorso decenni ad analizzare testi antici e dati astronomici. La sua conclusione, che gran parte della storia documentata è stata inventata o compressa, che intere civiltà sono state cancellate dalla linea temporale. Che il mondo che si viene insegnato a scuola. È una versione semplificata e edulcorata di una realtà molto più strana. E una delle prove chiave a cui fa riferimento è proprio l'albero. In particolare, il modo in cui gli alberi sono descritti nei testi antici rispetto a come appaiono nel mondo moderno. In ogni cultura antica, dai Sumeri e Norni agli Indù, ci sono descrizioni di alberi del mondo. Alberi che collegano la terra ai cieli. Alberi così grandi da fungere da strutture cosmiche. Yggdrasil nella mitologia norrena. L'albero della vita nella Kabbalah. L'albero della Bodhi nel buddismo. Il Monte Meru nell'induismo. Non si tratta di metafore. Sono descrizioni di cose reali. Cose che sono esistite. Cose che sono state distrutte. Lo schema è coerente in ogni cultura. I norreni descrivono Yggdrasil come un albero con radici in 3 regni diversi. I suoi rami sostengono il cielo. Il suo tronco è l'as del mondo. I testi indù descrivono il Monte Meru, che gli studiosi moderni interpretano come una montagna, ma il sanscrito originale lo descrive come un albero cosmico con le radici negli inferi e i rami nei cieli. L'albero della vita cabalistico è descritto come dotato di 10 emanazioni, 10 sfere di energia divina, disposte secondo uno schema specifico. Ma osservate la geometria, osservate la struttura. Corrisponde allo schema di ramificazione di un albero real. Un albero così grande che ogni ramo principal avrebbe un proprio ecosistema, un proprio clima, un proprio mondo. I testi sumeri si spingono ancora oltre. Descrivono l'albero di Ulupu, un albero sacro che cresce nel giardino di Inanna.
Il testo disse che sto albero fu piantato all'inizio dei tempi, che crebbe da un seme caduto dal cielo. Esso era destinato a diventare il trono e il letto della dea. Ma qualcosa andò storto. Un serpente si insediò tra le radici, un uccello fece il suo nido nella chioma, e un demone si insediò nel tronco. Inanna scese aiutò. Gilgamesh giunse e uccise il serpente, scassò l'uccello e bandì il demone. E poi abbatté l'albero. Prese il legno e lo intagliò per ricavare un trono e un letto per Inanna. L'albero si collegava il cielo e la terra fu distrutto. E dal suo legno furono creati simboli di autorità e potere. Questa storia si ripete all'infinito. L'albero viene distrutto, il legno viene riutilizzato, il legame tra cielo e terra viene reciso, e all'umanità rimangono solo i simboli. Il trono, il bastone, la croce. Tutti scolpiti dei resti di Sio, un tempo si collegava direttamente al divino. Il messaggio è chiaro. Il vecchio mondo aveva accesso diretto. Il nuovo mondo ha solo simboli. Il vecchio mondo possedeva la realtà. Il nuovo mondo ha solo rappresentazioni, e la transizione avviene deliberatamente. Qualcuno abbatte gli alberi, qualcuno recise il legame. Qualcuno decise che l'umanità non dovesse più avere accesso a ciò che un tempo possedeva. La Genesi di Eridu descrive il diluvio con précision minuziosa. Racconta che Enki, il dio della saggezza, avvertit un uomo di nome Ziusudra di costruire un'arca, di sigillarla con il bitume, di caricarla di animali, semi e la conoscenza del vecchio mondo, e di sopravvivre. Il diluvio durò 7 giorni e 7 notti. Quando finì, il mondo era irriconoscibile. Le grandi foreste erano scomparse. I fiumi avevano cambiato corso. Le città erano sepolte sotto il fango. E l'umanità, ridotta a una frazione del suo numero originario, ricominciò da capo. Ma ecco la parte che non ha senso. Se il diluvio fosse stato un disastro naturale, perché Enki avvertì Ziusudra, perché gli diede delle istruzioni, perché si è assicurato che una parte della conoscenza sopravvivesse. A meno che il diluvio non fosse stato pianificato. A meno che non fosse stato intenzionale. A meno che l'intero evento non fosse stato una demolizione controllata del vecchio mondo. E se questo è vero, significa che gli Anunnaki, o chiunque fossero realmente, non erano dei, erano ingegneri. C'est uno schema che si ripete in tutti i testi sumeri. Gli dei creano l'umanità. L'umanità si moltiplica e diventa indisciplinata. Gli dei decidono di ridurre la popolazione. Ricorrono a una combinazione di collasso e ricostruzione della civiltà. E questo schema è stato utilizzato più di una volta. Le tavolet dicono che ci furono diverse inondazioni. La Genesi di Eridu descrive il diluvio di Ziusudra. L'Atra A6 descrive un précédent tentativo di controllo demografico. La lista dei re sumeri, un testo che registra i regni dei re sia prima, che dopo il diluvio, afferma che la sovranità fu concessa dal cielo du volt. Una volta prima del diluvio. E una volta dopo. Come se l'intero sistema fosse stato riavviato. E ogni volta, la storia è la stessa. Gli dei 6 stancano dell'umanità. Gli alberi vengono abbattuti. Arrivano i diluvi. E il mondo viene resettato. Esistono prove che ciò sia accaduto più di una volta. I geologi hanno identificato almeno 4 grandi eventi alluvionali negli ultimi 20.000 anni. Il diluvio del Mar Nero, intorno al 5600 A. L'inondazione del Golfo Persico, intorno al 8000 A. C. Lo scioglimento del calotte glaciali tra il 12.000 e il 10.000 C. Un altro evento, ancora più antico, intorno al 15.000 C. Che non lasciò quasi nessun sopravvissuto. Ciascuno di questi eventi corrisponde a un cambiamento improvviso e drammatico nella civiltà umana. La fine dello stile di vita dei cacciatori raccoglitori. L'inizio dell'agricoltura, l'ascesa del città, l'affermazione della monarchia. E, in ogni caso, l'inondazione è proceduta da prove di deforestazione. Il motivo per cui questo è importante è semplice. Se le tavolette sumer sono corrette, se le foreste giganti erano reali, se sono state distrutte deliberatamente, significa che il mondo in cui viviamo oggi non è la versione originale. È la versione resettata, la versione controllata, la versione progettata per mantenere l'umanità dipendante dall'agricoltura, dal città, dal strutture di potere centralizzate.
La megaflora aveva creato un mondo in cui gli esseri umani potevano vivere liberamente, senza bisogno di re, sacerdoti o tas. Il mondo post-diluviano ha creato un mondo in cui gli esseri umani hanno bisogno di tutte queste cose. E coloro che hanno orchestrato quella transizione, gli Anunnaki, o chiunque si fossero, si sono assicurati che non potessimo mai tornare indietro. Si sono ricercatori che credono che gli alberi giganti siano ancora la fuori, non nel forest, ma sotto forma di montagne. Ce le hanno mesetas e i but dalla cima piatta, che vediamo in tutto il mondo, luoghi come la Devil's Tower nel Wyoming, gli altipiani Tepuy, in Venezuela, le formazioni rocciose della Monument Valley, non siano affatto formazioni geologiche. Sono ceppi d'albero pietrificati. I resti di alberi così grandi che, quando furono abbattuti, i loro ceppi divennero parte del paesaggio. Questa teoria è controversa. I geologi la respingono, ma i ricercatori indicano le colonne esagonali di basalto, i motivi simili ad anelli di crescita negli strati rocciosi, la simmetria innaturale delle formazioni. E pongono una semplice domanda. Se si tratta di formazioni naturali, perché hanno esattamente l'aspetto che si aspetterebbe da un ceppo di albero gigante, dopo milioni di anni di erosione? Guardate la Devil's Tower. Si erge per 867 piedi sopra, il terreno circostante presenta striature verticali, che vanno dalla base alla cima. Queste striature sono perfettamente parallele, perfettamente uniformi. I geologi dicono che si tratti di un tappo vulcanico, magma indurito che si è raffreddato all'interno di un vulcano ed è stato portato alla luce dall'erosione. Ma i tappi vulcanici non hanno questo aspetto. I tappi vulcanici sono irregolari, caotici, disordinati. La Devil's Tower sembra costruita a mano, sembra scolpita, e cela si confronta con le immagini di legno pietrificato al microscopio, la somiglianza è sorprendente. Le colonne esagonali, la venatura verticale, la struttura uniforme. Sembra esattamente legno che si è mineralizzato nel corso di milioni di anni. Lo stesso schema si riscontra sugli altipiani dei Tepuy in Venezuela. Montagne, dalla cima piatta, che si ergono per migliaia di piedi sopra il suolo della jungla. I bordi sono a strapiombo. Le cime sono perfettamente piatte. I geologi dicono che si tratti di formazioni sedimentari, strati di arenaria che hanno resistito all'erosione. Ma ecco il problema. I modelli di erosione non corrispondono. Se fossero formazioni sedimentari, i bordi sarebbero arrotondati. Le cime sarebbero erose. Invece, sembrano essere state tagliate. Come se qualcuno avesse preso una sega enorme e avesse tagliato la roccia, o come se qualcuno avesse abbattuto un albero così grande che il suo ceppo fosse diventato una montagna. I Sumeri avevano una parola per indicare il periodo precedente al diluvio. Lo chiamavano l'età dell'oro, un'epoca in cui gli dei camminavano tra gli uomini, in cui la terra era rigogliosa, in cui la conoscenza era libera, e in cui l'umanità viveva all'ombra dei grandi alberi. Avevano anche una parola per indicare il periodo successivo al diluvio. Lo chiamavano l'età della regalità, un'epoca in cui l'umanità era divisa in nazioni, in cui iniziarono le guerre. In cui le tas, la schiavitù e la gerarchia divennero la norma. E hanno documentato, nel loro liste dei re e nei loro racconti sul diluvio, che questa transizione non fu naturale, fu imposta, dagli dei. A loro vantaggio, non al nostro. Allora, cosa significa? Significa che il mondo in cui viviamo non è il mondo in cui avremmo dovuto vivere. Significa che da qualche parte a un lontano passato, qualcuno fece una scelta, quella di abbattere gli alberi, di inondare la terra, di ridurre l'umanità a un numero gestibile, e di costruire una civiltà basata sul controllo piuttosto che sulla libertà. I Sumeri lo misero per iscritto. Conservarono la storia. La tramandarono agli Accadi, ce la tramandarono ai Babilonesi, ce la tramandarono agli Ebrei, ce la tramandarono a Noa. E ora, migliaia di anni dopo, stiamo finalmente iniziando a porsi le domande che loro volevano che si ponessimo. Perché furono abbattuti gli alberi? Chi ha dato l'ordine? E come sarebbe il mondo se fossero ancora in piedi? La risposta è nel tavolet. Non nel parti che gli studiosi traducono e pubblicano nei libri di testo. Ma nel parti che ignorano. Le parti che descrivono un mondo troppo strano, troppo avanzato, troppo deliberatamente costruito per adattarsi alla narrazione che si è stata insegnata. La Genesi di Eridu non è un mito,
è una testimonianza di ciò che sì è stato fatto e del perché